Il sommario di questa settimana. Carrozzieri, proposta di legge per contenere le tariffe RC Auto. Reti d'impresa Regione Veneto apre il bando. Confartigianato persone, dipende da noi. Ed infine ANAP Belluno in assemblea. Rinnovato buon fine settimana e ben ritrovati al consueto appuntamento con Impresa Diretta. Dai carrozzieri una proposta di legge per tutelare la professionalità della categoria, la libertà di scelta degli automobilisti e per ridurre le tariffe RC Auto. È stata presentata ai parlamentari, tra cui la bellunese Raffaella Bellot, mercoledì 1 ottobre a Roma, dove sono arrivati in massa gli imprenditori del comparto, compreso il presidente provinciale bellunese Gianluigi Furlin, da Confartigianato e dalle altre associazioni del comparto. Con questa proposta di legge i carrozzieri giocano in anticipo sulle prossime mosse del governo, intenzionato a portare avanti le contestate misure sul risarcimento in forma specifica, che Confartigianato nella scorsa primavera era riuscita a far stralciare dal decreto Destinazione Italia. Confartigianato pertanto si è rivolta ai parlamentari per chiedere il sostegno alla proposta di legge che mira a riequilibrare il rapporto tra consumatori, carrozzieri e assicurazioni, attualmente decisamente a favore di quest'ultime. Già è grande il consenso raccolto tra i parlamentari che in modo trasversale si sono impegnati a sostenere la proposta. Confartigianato Belluno esprime soddisfazione per le dichiarazioni del ministro Galletti, che ha annunciato una nuova gara da tenersi a breve per sostituire l'obsoleto sistema di tracciabilità dei rifiuti, il SISTRI. Con altrettanta chiarezza, Confartigianato Belluno sottolinea la necessità di intervenire immediatamente per sospendere l'operatività delle pesantissime sanzioni a carico delle imprese che, se il governo non cambierà le norme, scatteranno a partire dal 1 gennaio 2015. Avremo così il paradosso di pagare multe salate per un sistema complicato e inefficiente, bocciato senza appello da tutti gli operatori e ora anche dal Ministro. Nel frattempo, l'impegno di Confartigianato Belluno per arrivare nel nostro Paese a una corretta, semplice e sicura gestione dei rifiuti pericolosi, mantenendo operativo l'attuale sistema cartaceo, resta confermato. Reti d'impresa, una via su cui puntare per lo sviluppo delle imprese. La Regione Veneto, dopo aver modificato la precedente legge in materia nella scorsa primavera, ora ha aperto il bando, oltre 6 milioni di euro a disposizione, per finanziare progetti di aggregazione di imprese volti alla ricerca e innovazione, all'internazionalizzazione, allo sviluppo sostenibile e salvaguardia ambientale. Le imprese vi possono partecipare sia con un contratto di rete, come sotto forma di consorzi o associazione temporanea di impresa. Il contributo concesso in conto capitale è pari al 50% della spesa ammissibile. Le domande dovranno essere presentate alla Regione Veneto a partire dal 30 ottobre. Il centro consorzi è a disposizione per informazioni e assistenza allo 0437 85 13 11. Il futuro dell'Italia dipende dalle scelte e dalla responsabilità dei cittadini e degli imprenditori. A 2 giorni del Festival della Persona, svoltosi a Verona il 2 e 3 ottobre scorsi, a cui ha partecipato un folto gruppo di bellunesi, Confartigianato ha lanciato la sua sfida alle istituzioni e alla politica per costruire un nuovo sviluppo del Paese con lo slogan "Dipende da noi". Sono stati 2 giorni di analisi a confronto con giornalisti, politici ed esperti dei cambiamenti. Da Verona, Confartigianato ha lanciato un manifesto della responsabilità che richiama tutti, cittadini, imprenditori, politici, istituzioni, mondo politico, a rimboccarsi le maniche per rimettere in moto il Paese. Un invito a scuotersi, a non rassegnarsi, è giunto da Confartigianato Persone, che ha dato visibilità a tutte le sue iniziative e a quelle del sistema associativo ANAP, INAPA, ANCOS, CAF, da cui ripartire. Un cambiamento è stato detto nei lavori che tocca anche l'associazionismo e il fare associazione, in pratica una trasformazione da attività di sportello per rispondere ai bisogni delle aziende, come finora erogato, ad azione che vada incontro alle persone con un welfare più a misura dei bisogni degli imprenditori. Ultima notizia, domenica 19 ottobre l'ANAP Belluno terrà l'assemblea annuale in Sala Muccina alle ore 10. Oltre alla relazione della Presidente si parlerà di sicurezza degli anziani con esponenti delle forze di polizia. Seguiranno quindi la consegna dei riconoscimenti maestri d'opera, il rinnovo delle cariche e il pranzo conviviale. L'informazione si ferma qui, ora spazio ai servizi di approfondimento che si aprono proprio con la Presidente di ANAP Belluno, Antinesca De Pol.
La sicurezza degli anziani sotto la lente di ANAP, l'Associazione Pensionati di Confartigianato. Il tema sarà infatti al centro dei lavori dell'assemblea convocata per domenica 19 ottobre presso la Sala Muccin del Centro Giovanni XXIII. Sappiamo che le truffe agli anziani anche nella nostra provincia sono tra i reati più diffusi e molti sono anche i casi che non vengono denunciati per pudore o vergogna. Purtroppo la buona fede delle persone anziane, assieme a un po' di ingenuità, sono il terreno più fertile per i malintenzionati. Per questo abbiamo deciso di affrontare il tema in occasione dell'assemblea annuale, dove l'affluenza è sempre molto alta. Sensibilizzare, informare prima di tutto. Questo è quanto vogliamo fare, raggiungendo, oltre ai soci presenti in assemblea, anche tutti i nostri altri associati, praticamente 1800 sparsi in tutta la provincia di Belluno. Così facendo contiamo che i nostri associati possano stare più attenti e quindi vivere più sicuri, evitando di cadere in trappole molto pericolose. Lo faremo con esperti. All'appuntamento interverrà la dottoressa Silvia Silvestris della Questura di Belluno. Diffidare dunque degli sconosciuti, prima di tutto, e stare accorti sono le prime regole da adottare, che grazie agli interventi della polizia saranno ben elencati assieme ai migliori suggerimenti. Sarà distribuito anche materiale informativo. La nostra assemblea annuale sarà anche l'occasione per stare assieme per un'intera giornata. Oltre alla relazione della dottoressa Silvestris, il programma della manifestazione prevede inoltre la mia relazione di presidente, la consegna di 8 riconoscimenti maestro d'opera ed esperienza ad artigiani che abbiano svolto attività nel settore artigiano per più di 25 anni, non abbiano avuto protesti e siano i soci ANAP. I lavori assembleali si concluderanno con il rinnovo delle cariche, consiglio direttivo e presidente. Seguirà quindi un momento conviviale all'ora di pranzo. A tutti i soci di ANAP Belluno, dunque, un arrivederci a domenica 19 ottobre alle ore 10 alla Sala Muccin. Il recupero delle tradizioni locali in chiave di rilancio economico. Si inserisce in questo contesto il progetto avviato dal Centro Consorzi in queste settimane per start-up d'impresa per la lavorazione della lana nelle prealpi bellunesi. Vi hanno aderito una quindicina di donne bellunesi che stanno attualmente seguendo un percorso di formazione per acquisire competenze specifiche per le diverse lavorazioni di questa materia prima, da materassi a cuscini, da borse a cappelli a complementi di arredo. Ne parliamo con Valentina Saitta, biologa freelance, che ci spiega il suo importante ruolo all'interno della start-up. Ecco, io ho curato per questo startup Lana Alpago Lamon la parte relativa alla tintura naturale della lana, lana pettinata, lana cardata e lana filata, con vegetali spontanei coltivati di origine locale, ma anche con piante tintoree pure. Insieme alle donne abbiamo provato anche in corso d'opera a sperimentare secondo la loro fantasia. Questo è stato possibile anche nella seconda fase che ho curato, che è stata la fase di lavorazione a filo continuo ai ferri lineari e all'uncinetto, in cui insieme abbiamo recuperato dei modelli di accessori per la persona derivati dalla tradizione dell'ambiente bellunese e lavorandoli abbiamo pensato a dei nuovi modi per interpretare questi modelli e innovarli leggermente. Mentre per quanto riguarda i filati, insieme a loro abbiamo valutato quali fossero i più adatti ad un uso
piuttosto che un altro. Abbiamo scoperto insieme che sia la lana Lamon che Alpago, proprio per le sue caratteristiche di rusticità, si adattano molto bene a quelle creazioni che hanno bisogno di struttura e di corpo. È stato visto che si prestano molto bene al telaio, ma allo stesso tempo nella realizzazione di cesteria, piuttosto che ciabatte, stinfi e pantofole, insieme ad altri oggetti che io stessa ho potuto sperimentare. Insieme alle donne che hanno partecipato allo startup abbiamo visto che attraverso un'unica creazione è possibile inserire tecniche multiple per creare un unico prodotto. Un esempio sono le ciabatte, con la possibilità di unire a queste ciabatte il ricamo a contrasto con il filo di lana e una suola tomaia in lana infeltrita. Questo permette di valorizzare ancora di più un prodotto sul territorio, ma allo stesso tempo più tecniche artigianali, che è anche un po' l'obiettivo di questo percorso. Le reti di impresa come strumenti per dare concretezza ai progetti di sviluppo aziendale. Se ne è parlato nei giorni scorsi nell'ambito dell'Assemblea di Donne Impresa Belluno, a cui sono intervenuti il dottor Luca Nardone, di Confartigianato Udine, ed il dottor Enrico Cancino, direttore del CRACA. Dottor Nardone, quali sono gli strumenti per dare concretezza ai propri progetti di sviluppo? Ce ne sono tanti, la rete è uno di questi, ci sono diverse modalità con le quali le imprese possono collaborare tra loro e quella di cui si parla di più in questo momento è proprio quella delle reti di impresa, che sono uno strumento ragionevolmente nuovo che ha bisogno ancora di qualche assestamento, che però offre alle imprese la possibilità di collaborare in modo semplice, in modo ragionato con un progetto, un programma di rete, e quindi conoscendo fin dall'inizio quali sono i doveri e i diritti di ognuna delle imprese che partecipa. E questo è un elemento importante, al di là di quelli che possono essere i contributi, gli incentivi che le varie regioni mettono a disposizione. L'avere delle regole certe di ingaggio insieme agli altri e il sapere quali sono gli obiettivi comuni sui quali si vuole lavorare è impagabile. La Regione Veneto apre un bando per incentivare lo sviluppo di azioni di aggregazione tra imprese. Quali opportunità vi sono in Veneto per fare rete? Le opportunità nascono da una nuova legge regionale, che è la legge regionale numero 13 del 2014, quindi una legge assolutamente nuova ma particolarmente interessante, particolarmente importante, perché va a disciplinare le forme di aggregazione tra imprese nel Veneto. E con questo obiettivo, che chiaramente rientra in una logica più complessiva di sviluppo economico territoriale a 360 gradi, a breve uscirà anche il primo bando di attuazione di questa legge, che riguarda specificatamente le aggregazioni tra imprese, quindi quelle aggregazioni che per un numero minimo di 3 imprenditori che vogliono condividere un progetto di intervento, e di conseguenza ci sarà la possibilità di presentare le progettualità e quindi concorrere per avere dei contributi appunto da parte della Regione del Veneto. Esiste nella nostra regione la cultura per creare nuove reti d'impresa? Le reti per tanti aspetti sono sempre esistite e sempre esisteranno. Credo che il salto culturale sia nel rendere, diciamo, più solide, più strutturate e forse anche più formali queste collaborazioni tra imprenditori. Lo scopo di fare rete è quello di permettere a ciascun partecipante, quindi ciascun imprenditore che collabora in rete, di poter entrare in mercati che da solo non potrebbe mai raggiungere. Questo, diciamo, è il principio fondamentale, e credo che l'obiettivo nella costruzione di queste nuove reti sia proprio quello. Certo, bisogna avere una cultura orientata in questa direzione, ma certamente, diciamo, l'attenzione da parte di tutte le piccole imprese, soprattutto in un periodo duro come questo, sta aumentando e va verso, diciamo, la valutazione di queste opportunità.
In chiusura di Impresa Diretta il numero telefonico per eventuali informazioni, lo 04 37 933 201 a vostra disposizione. Ritorniamo settimana prossima su Telebelluno. Impresa Diretta è in onda ogni venerdì alle 20.50, 23.30, il sabato alle 14 e domenica alle ore 19. Per coloro i quali ci seguono su Radio Belluno, l'appuntamento è ogni sabato alle 8.30, 12.45 e 19 e la domenica alle 11.30. Grazie per averci seguito.